Povero Pinocchio Povero papà, Peppe Palesemente provato penuria Prende prestito polveroso pezzo pino Poi, perfettamente preparatolo, pressatolo Pialla, pialla, progetta Prefabbrica nel pagliaccetto Prodigiosamente procrea Plasmando plasticamente piccolo pupo pelpelato Pieghevole platano Perbacco Pigola Può parlare, passeggiare, percorrere perimetri Pestare pavimento Precoce e protagonista Però provvisto pallido pensiero Propenso a produrre pasticci Pronunciando panzane Protubera propria proboscide pignosa Prolunga prominente pungiglione Profilo puntuto Perde persino propri piedi piagati Perusti Piagnucola Papà, paziente, provvede Pinocchio privo pomodori Pancia vuota Pela peri Poco pasciuto Pilucca picciuolo Padre, per provvedergli prestazioni professorali Premurosamente portapegno palandrana Pensecchialo peritissimo prudentissimo parassita parlante Prudenza, perseveranza Prevedo pesanti punizioni Piantala, petulante pignolo Presuntuoso pupattolo percuote pedagogo piccino piccino Plasci Producendone poltiglia Peccato Poteva piuttosto porgergli padiglione Poi parte Pimpante Poi parte Pimpante, privo pullover Papà piange preoccupato Pinocchio perduto Pellegrino Pellegrino percorre perennemente pianure paludose Pinocchio, pedala, pedala Pervicacemente peregrinando per piazze Partecipa pantomima pupazzetti Periclita presso pentola Prende pochi pennis Pervenuto pub palinuro purpureo Per perfidi personaggi poco popolari Pirati, poltronieri per di giorno Penzola penoso patibolo Puella portentosa Parrucca per vinca Provvede poliambulatorio pennuto Parlagli predicando perfetti principi Promettendo prossima pubertà Persino parvenza piacente persona Pinocchio pare puntiglioso Persistente, predeterminato Palle, parole Parcamente persegue positivi propositi Preferisce passatempi pestilenziali Percorsi puntellati perigli paurosi Perdendo possibilità parascolastiche Pianta parecchi pesos per prati Per brocacciarsi più palanche Però, poco perspicace Perde personale pecunia Protestare? Procuratore paese prendi pirla Provvedegli prigione Può pappare poco pane Perché psicologicamente Patologicamente parlando Preferisce pascolare pigramente Perciò permane pioppo puerile Passo passo Provoca pandemoni Prende percosse Passa per patimenti plurimi Pensate Piccione Portalo porto Pescatore pensa Panarlo padella Pestifero pierino per di tempo Parimenti propenso pazzie Prefiguragli paese peccaminoso Parco proibito Piaceri paradisiaci Piroette Passatempi pagani Prestigiditazioni Persuaso Pinocchio partecipa Prende parte Postiglione pacioccone Però perverso Portalo posto promesso Pullulante pelandroni Poco per bene Pinocchio potrebbe pur Presentir pena perpetua Parliamone pure Pino Partorisce peli Porca peppa Paludato Pellame Pressoché puzzolente poni Persone percorso Pinocchio Puff Penetra pelago procelloso Per penosissimi peripli Perde pelle puteolente Perviene penetrare Pancia pulsante Pantagruelico pescecane Perlustrandolo percepisce papà Precedentemente preda prelibata Perdindirindina Pinocchio Prediletto pasticcioncello Pazzarello Padre provvede pasto pesciolini Pinocchio paladino Prende padre portandolo per poderoso palato pesce Produce si prodezze Paga personalmente Praticamente perisce Pare Provvidenziale pulsella poteri paranormali Prodiga Pandora Protegge Pinocchio per pietà Per ora purificazione Passati patemi Pienamente pentito Pinocchio Prosciolto per piccolissimi peccati Premiato per proba passione Per pia prestazione Per mutasi Piacevole putto paffuto Paradossale Possibile? Pupazzo prima Primate poi? Proteiforme pargoletto Perenne Peter Pan Proverbiale parabola Pressoché psicoanalitica Note 1 Mai marinare Mangia fuoco Malfamato manovratore marionette Mangia montoni Mucche muffloni Mostruosa merenda Mentre mostra manichini mascherati Mamma mia! Meritatamente minaccia Masticare mariolo mentitore Monello mortificato Mormura meste melensaggini Miserome Mercè Maestà Minimizza marachelle Menziona malasorte Mendica Muovendo misericordia Mangia fuoco Mephistofelico Mammite Mostrasi Miracolosamente monifico Magnanimo Molla manciata monete Marenchi Mascar soncello Mollerà melensamente Malloppo Come fitici Malfattori Malandrini 2 Guardali Vedi? Gatto Volpe Cozzoviglianti Versipelli Guatanovili Giovandosi veloci Gonzaggine Vagheggini Gettetti Gettetti di vispi 3 Fida Fatina Fulgente figurina Frondosa Fluttuanti Fiordalisi Finte fiere Furbacchione Frastornavano Felloncello Ferito Facendo Fantasmagoriche Farmacopee Faina Favoriva Febbre Furfantello Favellasti Fervida Fiducia Finora Fosti Fantoccio Fingevi Fanfaluche Facesti Fiasco Forza Fruirai Futura Figura Fanciullo Fosti Fede Degna Fenomenalmente Figlio Falegname Fortunato Filugello Fiorì Fuoriuscì Fruvoletto Fuoriclasse Favola Forse Filando Fievoli Fantasie Fiabe Fruttificano Felicemente Fatti